Il brano che vediamo adesso è un brano molto famoso degli Chic ed è I Want Your Love. In questo brano troviamo la linea di basso del grandissimo Bernard Edwards. Allora, per quanto riguarda il brano, fondamentalmente ha una struttura veramente semplice perché è strutturato in due parti. Una prima parte che potremmo chiamare ritornello, il riff principale, diciamo, su cui gira il brano, ed è proprio quello che fa il motivo I Want Your Love. E poi abbiamo quella che io definirei una strofa. Dal punto di vista del centro tonale il brano è in La minore, sia nella parte d'inciso sia nella parte della strofa. Iniziamo quindi a vedere l'inciso perché di fatto è anche l'intro del brano, perché già il brano entra con lo stesso riff, diciamo, che è quello dell'inciso del ritornello, ok? E fa così. Ok, proviamolo a sentire rallentato, poi vediamo come sempre le singole note. Come vedete sono presenti anche delle ghost note, ok? Quindi partiamo proprio con l'inizio. Quindi sono Mi La, poi ghost e La, di nuovo ghost e La, ok? Quindi poi c'è qui c'è un Mi La Mi La, poi c'è un La Mi a vuoto, poi andiamo in Fa e in Fa ci atterriamo dal Mi, quindi ok, e usiamo la stessa cadenza che avevamo già usato sull'A, ok? Quindi vedete le due ghost, ok? Quindi rimettendo insieme questo pezzetto, arrivati a questo punto facciamo, ok? Quindi La vuoto, Mi, Re diesis Re, poi di nuovo La vuoto e facciamo il contrario, Re diesis Mi, ok? E poi sempre passaggio cromatico per tornare sul La, Mi a vuoto, Sol, Sol diesis La, ok? Quindi ok? Quindi ok? E quando torniamo sulla riprendiamo lo stesso giro che abbiamo visto, ok? Quindi ricapitolando, La, poi Mi, Fa, passaggio e torniamo in La, ok? Quindi il passaggio la prima volta cade su Re, la seconda volta cade su Mi e poi c'è questo passaggio di nuovo cromatico che ritorna sul La, ok? E questo è il nostro inciso. Dopodiché abbiamo la strofa che armonicamente resta praticamente fissa sul La minore come accordo e quindi si continua a muovere in quell'ambito, ok? Come basso continuiamo a tenere una ritmica simile come cadenza a quella che abbiamo visto nell'inciso, tenendo conto che ci muoveremo praticamente sull'A come nota di riferimento. La strofa fa così.
I due passaggi li ho aggiunti io, quindi questa è diciamo esattamente la variante che ho fatto io nella mia bass cover. Vediamo come sempre quindi come è strutturata. La cadenza ritmica, come vedete, è quella che usavamo già diciamo nel riff dell'inciso, quindi ok? Poi usiamo il passaggio cromatico Sol, Sol diesis La, ok? Quindi la seconda volta lo faccio aggiungendo anche il Mi, poi di nuovo normale e poi c'è il passaggio. Questo è una legatura, io la faccio di semitono, quindi cromatica dalla Re diesis al Mi, Sol, di nuovo Sol, Mi, Re, ok? Quindi Mi, Sol, Sol, Mi, Re, con il primo Mi che è ottenuto con un cromatismo da Re diesis a Mi. Ok, quindi e poi riprendo. La seconda volta, per non farlo proprio uguale, ho fatto sempre il passaggio cromatico, quindi Re diesis Mi, Sol, poi passaggio cromatico Sol, Sol diesis La, ok? Ok, quindi tutto l'insieme. Ok, e come vedete, assemblando i due pezzi potete suonare tutto il brano. Ovviamente è un brano dove mantenere il groove è assolutamente fondamentale, perché c'è un grosso tiro proprio da parte del basso, mentre la batteria tende a muoversi abbastanza dritta. Se all'inizio trovate un po' veloce tutti i passaggi, cominciate a suonarlo come sempre un po' più lentamente, cercando però di ottenere diciamo una certa pulizia del suono nell'esecuzione, la distinzione delle note che fate. Dopodiché piano piano provate a renderlo più veloce fino a quando non riuscite ad arrivare a suonarlo esattamente alla velocità diciamo del brano originale. Buon divertimento, ciao!